quale ho raccontato la mia storia hanno avuto difficoltà a credermi. Questo perché molte di loro, quando hanno parlato con i testimoni di Geova, hanno sempre avuto impressioni positive. E se gli facevano delle domande riguardo a chi esce, la loro risposta di solito è: non è vero che noi allontaniamo le persone, sono loro che si allontanano da noi. Sono liberi di tornare quando vogliono. Peccato che non sia proprio così. Sì, è vero che puoi tornare, ma solo se credi alla loro idea e se la pensi come loro. Se invece hai un punto di vista diverso, ti considerano come morto. E la cosa non cambierà affatto, neppure se si tratta di genitori o figli. Per loro non esisti e basta. Io non ho mai voluto allontanarmi dai miei genitori e se loro pensano che io mi sono voluto allontanare da loro si sbagliano molto, perché purtroppo io non ho avuto altra scelta. Quando ho deciso di non seguire più la loro religione perché ero sommersa da troppi dubbi e non me la sentivo più di continuare, mio padre mi disse chiaramente che se non adoravo Geova non ero più sua figlia. Questo ha portato serie conseguenze nella mia vita. Sono dovuta andare via da casa per poter fare valere le mie idee ed essere libera, senza nessuno, senza un aiuto, abbandonata da tutti. Nessuno, quando sono andata via, si è preoccupato o interessato di che fine avessi fatto. Se ne sono lavati le mani, dicendo che era una scelta mia. Ecco, al di fuori di quella religione, io non conoscevo nessuno, perché ho sempre seguito, sono sempre stata ubbidiente, il loro consiglio di non frequentare persone del mondo. Mi ha portata a ritrovarmi completamente sola. Avevo paura, perché pensavo che nel mondo fossero tutte persone pericolose. Non sapevo a chi chiedere aiuto. Ho sofferto a causa di questi eventi, forti attacchi di panico mai avuti prima, depressione, apnee notturne, crisi di esistenza molto forti, dove per dei lunghi periodi della giornata mi sentivo confusa, mi girava la testa e mi sembrava che tutto quello che stavo vivendo non fosse reale. Non distinguevo più la realtà dalla non realtà. Mi guardavo allo specchio e dicevo: è solo un sogno, ora mi sveglio. La sensazione che non fosse reale mi causava dei forti squilibri interiori. Credevo davvero si trattasse di un sogno, ma non lo era. Avrei avuto tanto bisogno in quel periodo di persone vicino, ma non c'era nessuno. I miei migliori amici erano spariti, le persone che mi avevano vista nascere assenti, ignoravano i miei messaggi, le mie telefonate, le mie richieste di aiuto. Ho rischiato veramente di arrivare sul fondo, mi sentivo una fallita e senza un motivo per esistere. In quel periodo molte altre cose tristi accaddero e la cosa più triste era che dovevo affrontare tutto in totale solitudine. Ciò che mi ha salvata fu il mio coraggio alla fine di poter chiedere aiuto alle persone del mondo, che scoprì poi non essere quei mostri che mi avevano descritto per tutta la vita. Ho rischiato anche di finire in brutte compagnie per affrontare la mia solitudine e il dolore interiore. Ma in fondo credo che qualcuno non mi abbia mai abbandonata. E non era Geova, ma Dio, quello vero. Non ho perso la fede a causa loro, anche se per un periodo ero molto confusa e arrabbiata. Nel tempo ho realizzato che non c'era alcun Dio in quella religione. La mia fede oggi la ritengo più forte di prima e più personale. Non mi affido più a